sta arrivando Antonio Miatto con la sua Laverda 750. Benvenuto. La Laverda fiammante. Proprio un bel pezzo. Ha fatto bene a prenderla. Sì. Dove andiamo adesso, Antonio? Andiamo in Fadalto? Den in Fadalto facciamo e poi andiamo a farci l'aperitivo. Una Laverda 750 e una Morini 500, pezzi italiani d'epoca. Stiamo andando nel regno delle moto che è il Fadalto. Siamo partiti da Vittorio Veneto oggi con l'ex sindaco Tony Miatto della nostra importante città, perché abbiamo scoperto che lui è un esperto nella gestione dell'acqua, anzi è un appassionato, è ancora meglio, perché quando si fanno le cose con passione si riesce sicuramente ad approfondire il tema. Questo è un territorio, la Valle Pisina, che è stato bistrattato da tutti, derubato nel corso dei secoli e oggi si trova come area depressa perché la gente se ne va. Beh, sarà forse un impegno, ma è una sfida quella di rilanciare la Valle Pisina, perché è un territorio bellissimo e merita veramente una nostra attenzione. Siamo qui per cercare di trovare con la popolazione locale come rilanciare la Valle Pisina. Le moto stanno salvando il Fadalto. Le moto danno una grossa mano alla Valle Pisina. Beh, ti dirò, nello studio che feci fare da sindaco sul possibile risviluppo del Fadalto dal punto di vista turistico, le moto furono prese in considerazione con i lati positivi e negativi che queste comportano. Rumore, qualche rischio stradale è inevitabile, però è una presenza che noi sappiamo essere costante e presente da tanti anni ed effettivamente a ben vedere, come visto anche oggi, ci sono dei punti di ritrovo di questi motociclisti che sono uno degli elementi che possono incrementare il lavoro in Valle Pisina. Ecco, questo è un trailer per cui lanciamo un'idea. Siamo partiti da Vittorio Veneto con le nostre moto, che sono un po' il vanto della nostra industria motociclistica italiana, ma d'epoca, no? Perché sì, sono d'epoca. Ma l'idea è quella di trovare un sistema per un rilancio della Valle Pisina, tramite anche la gestione dell'acqua. L'acqua è un elemento importantissimo, da più di un secolo viene utilizzata efficacemente, efficientemente nella nostra valle e ha portato tanto lavoro e oggi crea beneficio con la produzione che supera i 700 gigawatt di corrente all'anno per tutta la nostra zona, per tutto il sistema elettrico italiano. Ha una storicità, ha un impegno continuo da parte dei gestori, nello specifico Enel, e noi ci auguriamo che possa continuare ad essere uno degli elementi di forza della valle. Naturalmente storicamente ha portato dei problemi in valle perché la naturalità dei luoghi è stata alterata da queste presenze, ma ormai ce ne siamo abituati, le centrali sono architettonicamente anche piacevoli. L'impegno della produzione della valle è un continuum storico che continuerà nel tempo, visto l'insieme degli insediamenti che si sono generati. Acqua e anche laghi. Laghi, si dice che a Vittorio ce ne sono 3, ma effettivamente sono 7, perché devi considerare che ci sono i 3 laghi blu, il lago Morto, il lago Usel, il lago Restello e il lago Negrisiola, quindi un insieme di invasi, uno più bello dell'altro. Ma non vi anticipiamo nulla perché sarà un percorso che scoprirà delle cose che pochi sanno, se non è uno
che si addentra proprio da esperto della gestione dell'acqua. Grazie. Prego.